E' il gioco, è già vinta! E' il gioco, è gioco, è gioco, è gioco! E' il gioco, è gioco, è gioco! E' il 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 gioco, è gioco! E' gioco! E' gioco! E' gioco, è gioco! E' gioco, è gioco! E' gioco! E' gioco! E' gioco! E' gioco! E' gioco, è gioco! E' gioco, è gioco! E' gioco, è gioco! E' gioco, è gioco! no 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 via brando vai alzati alzati non ti si vede alzati vai alzati vai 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 no no eh ahh oh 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 ah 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 Svoro Povol! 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 Mi fa correre che ha la stessa età che erano loro, e se... Grazie a tutti. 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 a tutti. Ciao.